e scende giù dal c'è neve di andò a milu e marilu tanti auguri ma con questa canzone ci sta indossicando natal non vorrei essere ma perché dici così marilu guarda per a me ti piace come canto per te che è inglese non l'ho mai sentito le parole sono due oggi è natale io sono qui così io pensavo che ti eri vestito per la befana che spiritosone era una battuta marilu anche se mi tratti così così io ti voglio sempre bene ti ringrazio marilu ma io devo fuggire i love you ma pure per te è così per te così per te per te per te per te per te per te 5 a me marilu scusami un po' perché mi è venuta così anche l'occhio vuole la sua parte dal 23 marzo al teatro cilea di napoli la commedia più divertente del momento grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti